Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Nel pomeriggio sulle coste, bel tempo con cieli sereni o velati. In montagna, bel tempo con cieli sereni o velati.